la serenata di oggi è in stretto dialetto cariatese quando si sposavano una coppia c'era un matrimonio poi la notte andavano gli amici intimi a cantare a voce così con una chitarra ma una serenata bellissima vegno di notti a cantare a stizziti li trovi come due torciadumate a zitta di bellissime e cumprite un zitto di bontana e carregate un angelo per mugiere a fianco a vite e il re delle insurate vi chiamate pregata a dia di ridare vite e il re la mascolina cominciate è stretto dialetto cariatese io spiego venio di notte a cantare a stizziti li trovo come due torciadumate due torci accese addumare accendere come due torciadumate perché era la prima sera la prima notte che erano sposate una volta una volta le cose non erano come adesso come due torciadumate un zitto a zitta di bellissime e cumprite di bellezza ne è completa comprite completa un zitta di di bondana e carregate un angelo per mugiere a fianco a vite e il re dell'insurate vi chiamate se non regate capiate sta bella ragazza pregata a dia pregata a dia di dare vite e il re la mascolina rega mascolina eredi maschi rega eredi maschi ma l'ho spiegato l'altra volta non me ne vogliono le figlie femmine comprese le mie figlie per il cognome una volta perché ero forza lavorativo un maschio questa è una canzone bellissima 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 la cantava fortino michele che è molto molto giovane molto giovane molto ed era bravissimo a cantare mio padre mi diceva sempre che era bravissimo questa la cantava fortino michele michele uzzica per diavola diceva mio padre sono venuto a cantare queste zitte li trovo come due torciadumate a zitta di ripetizzi ne cumprite un sito di bontana e caricata un angelo per mugiere a fianco a vite e poi si trova un re dell'insurate pregata a dia i vedano le vite e vera mascolina cominciate scusatemi la presunzione però la presunzione non è da tutti un saluto a tutti coloro che guardano un saluto a tutti gli amici a tutte le persone che la condividono condividetela perché non è da tutti perché io quando non ci sarò più ecco vedete le cose belle della nostra cariati buone cose a tutti arrivederci un bacio a tutti buone cose arrivederci ecco vedete